via pronti ecco qua non ci mettiamo in cammino senza bere un bel bitter di vino poi comunque si può fare qualsiasi cosa si può anche cantare vero anche chi è stonato di quel buono ora c'è la mia moglie che mi guarda di quel buono di chi l'ha fatto